Non posso fermarmi, non posso più giocare con voi. Ogni volta che ti sentirai sola, io sarò con te, sempre. Mamma, ho tanta paura. Ti prego, stringimi forte. Mamma, grazie per avermi dato la vita. No! No! No, no, no! Calma, calma, calma! Papà, vai a casa. Mamma, bisogna di te. Devi andare subito. Ti voglio bene, ti voglio bene. Sì, papà più buono del mondo. Ehi, basta! Basta così. Basta per oggi, basta. Volevento criminale! Ti ammazzo con le mie mani! Lo vuole il tuo schifoso! No! No! Francesco, no! Francesco! Francesco!